sono delle rovine, opera dei mongoli. Un'iscrizione mongola. Difficile decifrarla. La Trinità. Sono qui. Comando, mi ricevete? Oh, merda! Oh, merda. Che diavolo era quello? Squadra di ricognizione. Qui è la vedetta. Rispondete. Squadra di ricognizione, rispondete. Il segnale dell'ultima... Lara, non vuoi proprio usarla la porta? Ma faccio prima di qui, papà. Vieni qua, scimmietta. Stai per partire per un'altra avventura? Sì, la più importante. Beh, ho deciso che io sarò la tua assistente. Ah, davvero? Beh, non sceglierei nessun'altra assistente se potessi. Ma stavolta è troppo pericoloso. Lara, ascoltami. Un giorno tu farai qualcosa di importante. So già che mi renderai fiero di te. Solo un attimo, tesoro, devo rispondere. Devo fasciare questa ferita. Queste foglie dovrebbero fermare l'emorragia. Mi serve una benda o qualcosa di simile. Una struttura abbandonata dai tempi della guerra prima. Che diavolo ci fa la Trinità laggiù? Ora va meglio. Altre rovine mongole. Sembra che la strada li attraversi. Devo superare quell'orso.
Sono funghi velenosi. Fanno proprio al caso mio. Non c'è modo di abbatterla per ora. Ho cercato di raccogliere più informazioni possibili sul massacro nella tomba del profeta. Negli ultimi giorni i miei fratelli sono stati uccisi uno dopo l'altro fino all'ultimo. I seguaci del falso profeta sono morti a centinaia qui, ma alla fine hanno vinto. Ho sigillato al meglio la tomba e ho detto alle persone del villaggio vicino che il profeta è finalmente morto. Li ho lasciati con la minaccia che questo posto debba rimanere nascosto. Non so se il profeta sia sopravvissuto, ma seguirò le loro tracce. Nessuno sfugge all'ordine della Trinità. Per un anno ho cavalcato con l'esercito mongolo, come inviato dell'Ordine della Trinità. Il loro Khan è un grande condottiero, nonostante i suoi modi brutali. Grazie alla mia influenza li ho aiutati a conquistare nazioni, a mettere a ferro e fuoco città e a uccidere principi, sempre alla ricerca del profeta. La nostra strage di Rus non è stata inutile, perché oltre al bottino abbiamo trovato la mappa. E questa mattina, dopo mesi trascorsi sulle montagne, abbiamo finalmente scorto degli edifici in una valle verde circondata dai ghiacci.
Abbiamo trovato Kittesh. Ho riferito al Khan di tutte le ricchezze che saranno sue e questo basta a motivarlo. Ma la vera vittoria sarà per Dio, quando elimineremo dalla terra le menzogne del profeta. Alla fine, la sorgente divina sarà nostra. Un'iscrizione mongola. Difficile decifrarla. Potrei ricavare qualcosa di utile da questa roba. Dovrei tornare all'accampamento e provare. Il profeta e i suoi seguaci hanno viaggiato di notte lungo un sentiero tortuoso, intorno ai confini dell'Impero d'Oriente. Non so dove siano diretti, e credo che neanche loro lo sappiano. Ma sanno che non gli daremo pace, finché non avremo eliminato la sua eresia. La gente comune delle terre di confine gli ha dato riparo, ed è strano che nessuno di quelli che l'hanno aiutato mi dica qualcosa di utile. Rimangono in silenzio, persino quando li minaccio con la violenza della Trinità, o gli punto la lama di un coltello alla gola. Muoiono senza mai rivelare ciò che sanno. Il profeta ha una strana influenza sulle persone. Motivo in più per metterlo a tacere. Devo riposarmi. Ho freddo. Sono stanca. No, ascoltami tu. Questa scoperta è troppo importante. Me ne infischio della mia reputazione. Non mi starai minacciando?
Dopo tutto quello che ho fatto? Pronto? Pronto? Papà, che succede? Sono stupidi! Mi fai paura. Ci sono quasi, Lara. Sto scoprendo qualcosa di importante. Un giorno capirai. Io non voglio capire. Voglio che tu la smetta. Che torni a essere il mio papà. Sofia, non fermarti! Forza, ce li abbiamo! Corri, vai! Vai! Eliminatela! Squadre a rapporto. Com'è la situazione? Passo. C'è un altro accampamento qui. Braccia ancora calde. Non possono essere lontani. Passo. Il segnale è ancora debole, perciò non allontanatevi. Dobbiamo trovarli prima che organizzino un altro raid. Comando, ci sparpagliamo per ritrovare le tracce. Roger, ma pare si siano ritirati. L'obiettivo principale è Spargete la voce. I nativi hanno piazzato trappole nelle radure. Le hanno preparate per noi. Ci stanno braccando. A tutte le squadre, state in guardia. I nativi hanno imbottito il bosco di trappole. Attenzione, il segnale è ancora debole. Aspettatevi interferenze su tutte le comunicazioni. Attaccati alla radio e vedi di contattare la base. L'ultima cosa che sappiamo è che erano sotto attacco, poi più niente. E pochi minuti prima i nativi ci avevano assaltati fuori dalle radure.
Poi si sono ritirati, hanno lasciato la base, ma è stata tutta una messa in scena ben coordinata. Vogliono dividerci. Gli informatori non hanno capito un cazzo. Questi non sono poveri contadini. Già, tattiche di guerriglia. Appena ci hanno visti, sapevano di dover fottere le comunicazioni. Cazzo. Dovremo usare i protocolli antisommossa e non rientreremo nei tempi previsti. Non piacerà a Constantin, ma sempre meglio che farci ammazzare nel buio. Occhio, ci attaccano! Ormai siamo quasi pronti. Sono arrivato in Siberia con quelli del primo volo per ripulire la vecchia base sovietica. Ora arriva nuova gente in continuazione. Constantin ha fatto un discorso ai nuovi venuti e sono rimasto a sentire. Lo ascolterei per ore. Le sue parole mi piacevano anche prima, quando non ero credente, ma ora è diverso. Ora ho capito che non sono solo parole, sono la verità. Avevo perso la strada, ma la Trinità ci unisce in un cammino comune. Ci ha dato uno scopo. C'è un mondo nuovo che ci aspetta e anche chi non ha fede potrà fare la sua parte. Un Tug mongolo. Una specie di stendardo da attaccare a un'asta. È sicuramente testimone di molta violenza. Queste sembrano lettere mongole, ma non riesco a leggerle. Non abbiamo ancora localizzato la squadra di ricognizione. Resta il nostro obiettivo primario. Occhi aperti. Abbiamo fatto sapere agli abitanti della città nella valle che attaccheremo all'alba.
Ma avanzeremo appena la luna si alzerà in cielo, coperti dai Kalash, i prigionieri catturati nelle battaglie a ovest che ci faranno da scudo durante l'avanzata. Pochi sono sopravvissuti alla lunga marcia sulle montagne, ma quei pochi ancora vivi saranno utili alla causa dell'Orda. La città risplende, un regalo in attesa di essere donato. Prenderemo quello che ci spetta e torneremo a casa con il bottino. Sono quasi tutte iscrizioni celebrative di vittorie militari, ma pare che abbiano lasciato qualcosa più recente. Una corona di uno dei principi di Kiev. Come ha fatto ad arrivare qui? Qualcuno la indossava quando è stato ucciso. È ancora lì.
È troppo stretto per combattere. Meglio attirarlo fuori. Ho guadagnato tempo. Il profeta fuggitivo ha lasciato l'impero e ora si dirige a nord. Ora mi trovo in un territorio sconosciuto. Le istruzioni della Trinità sono state chiare. Devo seguire il falso profeta e i suoi seguaci fino ai confini della terra e lavare via la sua eresia. Ma credevo di poterlo prendere mesi fa. Ancora mi sfugge. Ha attraversato la terra Khazara e la catena del Caucaso. Qui sono svantaggiato. Parlo una decina di lingue dell'impero, ma nell'entroterra l'unico mezzo per comunicare spesso è la spada. A quanto pare il profeta parla tutte le lingue come se le conoscesse dalla nascita. Ha attraversato le terre dei Rus. Non riesco a togliermi di dosso la sensazione che si stia prendendo gioco di me. Aspetta che io sia un giorno di viaggio prima di ripartire. Non tornerò a casa prima dell'inverno. Mi sono fermato in un piccolo villaggio vicino a un lago cristallino chiamato Svetloyar. Il profeta ha parlato qui e ora gli abitanti del villaggio si rifiutano di darmi rifugio. Ho dormito sulle rive del lago dove un ragazzo, brandendo una versione grezza del simbolo del profeta, ha tentato di uccidermi non appena mi sono addormentato. L'ho punito in modo esemplare e ora le persone mi guardano male e mi sputano addosso quando passo. Devo andarmene in fretta. Il suo male si diffonde. Sarà gelida. Una punta di freccia intagliata nell'osso. La fattura sembra mongola. Questa era una freccia fischiante. Gli arcieri mongoli le lanciavano sui nemici per spaventarli e confonderli. Una paisa, una specie di lasciapassare. Chiunque l'avesse era autorizzato a parlare per conto dell'impero mongolo. C'è scritto: Ordine dell'imperatore, per volontà divina.
Chiunque infranga quest'ordine sarà ritenuto colpevole di lesa maestà.